Ecco a voi Borgalino, cuore nobile e storico della città di Canicattì, sita in provincia di Agrigento. Nascisti tu, terra d'amore. In questo antico quartiere dell'entroterra siciliano, anche quest'anno dal 30 aprile al 14 maggio si è celebrata la tradizionale festa del 3 di Maio, ossia il 3 di maggio, in onore del Santissimo Crocifisso. Sicilia antica, di lume cori. Lo storico comitato e tutti i devoti della città hanno contribuito ancora una volta alla realizzazione di diverse iniziative religiose, artistiche, gastronomiche e sportive per accogliere i tantissimi fedeli che sono arrivati da tutta la provincia e non solo. Anni cori, c'è tanto calore e la mia gente che canta. Un'esplosione di colori, creatività e tradizione che attraverso le meravigliose installazioni all'uncinetto di via Pisacane, ad opera del comitato e dei devoti del Santissimo Crocifisso, delle installazioni di Piazza Roma ad opera dell'associazione Sul Filo dell'Arte Centro Storico e della grande croce floreale realizzata dal comitato lungo la strada che porta alla chiesa di Santo Spirito, hanno contribuito alla valorizzazione di uno dei quartieri più suggestivi della provincia agrigentina. Non torni più. Molto apprezzate dai visitatori anche le sagre della ricotta e dell'uovo, che si sono svolte tra i vicoli caratteristici del quartiere di Borgalino, il raduno di auto in moto d'epoca a cura del club Antiche Passioni e la passeggiata ecologica organizzata dall'ASD Walker di Canicattì. Di lume cori, quanti ricchezzi datemi tu. Ma i momenti più attesi e più importanti dell'intera manifestazione sono stati certamente quelli delle processioni dei simulacri del Santissimo Crocifisso e dell'Immacolata per le vie della città, accompagnati magistralmente dalle musiche della storica banda musicale cittadina Francesco Malluzzo, al termine delle quali, come da tradizione, sono stati realizzati degli spettacolari giochi pirotecnici presso l'antica chiesa di Santo Spirito, meglio conosciuta come Lucummento, edificata nel 1633 grazie al volere del duca Giacomo I Bonanno Colonna e della moglie. L'amore. La festa del 3 di maggio di Borgalino è assolutamente un evento da non perdere, perché rappresenta un vero tuffo nel passato attraverso la riscoperta di antichi luoghi e tradizioni che solo la nostra amata terra di Sicilia sa regalarci.